Di Salvatore Quasimodo, Micene Sulla strada di Micene, alberata di Eucaliptus, puoi trovare formaggio di pecora e vino resinato alla belle lende Menelà, un'osteria che svia il pensiero dal sangue degli atridi. La tua reggia, Agamennone, è covo di briganti sotto il monte Zara di sasso non scalfito da radici, a strapiombo su burroni sghembi. I poeti parlano molto di te, dell'invenzione del delitto nella tua casa di crisi, del furore funebre di Elettra che nutri per dieci anni con l'occhio del sesso il fratello lontano al matricidio. Parlano i diabolici della logica della regina, la moglie del soldato assente, Agamennone, mente, spada tradita. E tu solo ti sei perduto, Oreste, il tuo viso scomparve senza maschera d'oro. Ai leoni della porta, agli scheletri dell'armonia scenica rialzata dai filologi delle pietre, il mio saluto di siculo greco.